attenzione e bonucci 3 a 2 è finita sì ok adesso mi basta solo controllarla come si deve come un vero bomber fa sì sì che dribbling porca incredibile io sono incredibile io sono leonardo bonucci io sono leonardo bonucci bonucci a mi chiaverò così intensamente tutta la difesa di questo scarsissimo benevento oh mio dio oh porca puttana tutti saranno sopra di me quando avrò segnato questo gol anche l'allenatore ebbete che abbiamo si offrirà di ciucciarmi il cazzo sarà incredibile posso solo immaginare i tutori di tutto sport domani con su scritto leonardo bonucci è tornato imbecilli ed è per questo che io valgo 42 milioni di euro io sono il miglior difensore del mondo io sono il boss il prossimo pallone d'oro dimenticatevi Sergio Ramos Sergio Ramos può tranquillamente succhiarmelo fino in fondo può baciarmi il mio bel culo peloso io sono il boss lasciandomi ai passati da equilibrista oggi è il mio miglior giorno per diventare un eroe da zero a zero io sono una leggenda ed enterone la storia del calcio ho già segnato nella mia porta quest'anno in Europa League e quindi posso segnare tranquillamente anche in cura degli altri se no gli equilibri mi cadono addosso ragazzi oh sì sto per segnare incredibile ok mi basta solo battere questo scarso di Brignoli più scarso di una merda morta che portiere del cazzo ok adesso è troppo semplice fare gol devo solo mirare bene l'angolino e quel portiere di Ceredi la guarderà passare così quando avrò segnato davvero tutti i giocatori del Benevento me lo succhiranno fino in fondo e sarò della serie oh Leonardo Bonucci sei tornato oh Leonardo oh Leonardo zitto cazzo e continua a succhiare oh oh sarà incredibile vaffanculo Brignoli vaffanculo Cristiano Ronaldo vaffanculo Messi qui c'è un nuovo pallone d'oro e il suo nome è Leonardo Bonucci oh cazzo